No stazzo di Cesare Pastori ci stava un tupicchiolo che ci viria poche mica. Un bel giorno, ecco che il tupicchiolo riceve una lettera da un cugino Toporagno che campa da Marindà. Chiama subito a Falchetto, amico, per domandare di rileggere la lettera. Topo città, il 30 di marzo. Ora Rugugino, 2 parole di partiti che mi ha maritato da aprire chi viene. A me promessa si chiama Ciaratoppa. Vuoi essere testimoni? Rispondimi presto. Ti bacio. Toporagno. Tocca aprirli. Piglia e parte tu piccolo. Con l'avvio, Franca Maremonti per andare al matrimonio del cugino. Eccolo giunto. In due sarà Toporagno. Chi paesi perso, non c'è manco un fiato. Cerca sempre a Toporagno quando due senti zivola l'aria sopra il suo capo. Mi sta cedo chi s'ha fatto un passe veni come una saetta. Non ha giù manco avuto tempo di domandare a me strada. Ripiglia sua strada e scontra un animale musilongo e pedigiato. A Edo ti pare una volpe. O signora Volpi, fatti il piacere di insegnarmi dove sta me cucino Toporagno. Chi dite? Come avete chiamato, signora Como? Si ne scappa l'animale senz'altro. Chi paesi strano. Penso tu piccolo. Qui mi parino tutti scemi. Ripiglia sua strada e scontra un animale a recchi lungo che ti risalti. A Edo ti pare una levra tamanta. Che livroni! O signora levra, fate il piacere di insegnarmi dove sta me cucino Toporagno. Chi diti? Come avete chiamato? Signora Como? E non so una levra che so un canguru. Un canguru? Ma in due sono scalato io. Siete in Australia. In Australia? Ah, sì che ho capito. Allora qui da cedu? Un boomerang. E qui da volpi? Un dingo. Al canguru gli scappa a risa e dice al tuo piccolo: Vai pure a comprato un paio di spicchietto, Paolo. Da tanto, un nostro tuo piccolo è diventato spicchitino. È nata così a sterpa di topi mascarati.